10 80 ritarda sinistra 3 stringe vai sotto 10 destra 3 più vai per destra 3 più vai 30 attenzione sinistra 1 e vai 20 destra 3 meno lunga tieni e vai 10 destra 3 e subito sinistra vai in destra 3 meno non tagliare sinistra vai in destra 3 meno non tagliare sinistra 3 veloce tieni per destra 3 meno gira per vai sinistra 3 secca per sinistra 3 chiude in destra 3 meno veloce apre per sinistra 3 più vai 20 sinistra 3 più vai 20 al palo sinistra 3 secca e subito destra 3 più per subito dosso in sinistra 2 gira per destra 2 veloce apre per sinistra 4 chiude subito 3 meno e scivola apre 20 destra 3 più chiude su dosso vai per sinistra 3 più chiude per sinistra 3 più chiude per destra 3 più apre per attenzione sinistra 2 diventa 3 più lunga vai per dosso e taglia destra su sinistra 3 e dossata in destra 3 meno gira lunga e vai 150 sinistra 3 meno e subito destra 3 meno veloce 40 ritarda sinistra 3 chiude vai 10 e infila destra 70 infila destra 70 per destra 50 per infila sinistra veloce per destra 4 meno lunga tieni chiude poco e vai cammina sinistra 4 più lunga chiude e vai 80 ritarda destra 4 e vai 60 destra 5 secca e vai 70 attenzione ritarda destra 2 veloce subibio vai 60 stiamo meno 4 vai destra 4 secca vai 120 ai cartelli ritarda molto destra 3 meno chiude per sinistra 3 più apre per sinistra 3 più apre per sinistra 4 meno vai 20 al rail sinistra 3 veloce apre per sinistra 3 veloce 20 tieni giù per sinistra 3 veloce 20 allo specchio ritarda destra 3 meno apre 20 e infila destra 3 più tossata infila destra 3 più tossata non la frena così per sinistra 3 meno vai tieni veloce destra 150 con dosso vai non mollare al verde vai altri 70 cechi sfiora rail per destra 4 secca e vai 60 e al rail destra 4 meno secca tieni vai 40 destra 3 più cieca per sinistra 3 veloce diventa più lunga non mollare e vai 30 non mollare vai 30 adosso per destra 3 veloce tieni per sinistra 40 dritta per dosso destro e 30 scendono 30 scendono al pari attenzione sinistra 3 veloce tieni sinistra 3 veloce tieni 40 e infila destra 60 cieca infila destra 60 cieca dosso dritto tieni destra e subito sinistra 3 veloce sinistra 3 veloce per vai destra 4 apre per sinistra 30 per destra 3 più 20 e attenzione sinistra 3 tossata su pivio per attenzione subito dosso su sinistra 3 meno dosso su sinistra 3 meno vai per destra 40 taglia bravissimo destra 50 taglia e dosso su sinistra 3 veloce lunga chiude sinistra 3 veloce lunga chiude 80 con doppi tossi ciechi e a rosso ritarda destra lunga attenzione stringe in contropendenza per sinistra 3 veloce 10 allo specchio dosso vai 100 ciechi non mollare tieni sinistra e attenzione stacca e cartelli inversione destra attenzione a destra meno 9 100 sconnessi destra 3 meno veloce non tagliare per sinistra 20 per sinistra 20 per destra 3 più tossata apre 70 sconnessi sfiora destra e sinistra veloce vai 50 dosso frena attenzione in destra 2 veloce in destra 2 veloce per sinistra 3 più dritta cieca 30 sconnessi destra 4 meno dritta dosso 20 e subito attenzione sinistra 2 chiude in bivio sinistra 2 chiude in bivio 40 destri ciechi vai non mollare sinistra 3 meno per destra 3 più vai 80 sfiora sinistra e ritarda dosso cieco destro e vai 30 per infila sinistra 4 cieca e vai 80 a fine muro destra 50 vai non mollare e al vedi palo sacrifica destra 3 meno veloce taglia e apri 70 tieni sinistra dosso grande ritardalo per attenzione imposta destra 30 imposta destra 30 per sinistra 3 più taglia per sinistra 3 più taglia su destra 30 infila sinistra vai per destra 3 veloce dosso grande su sinistra 3 più lunga per destra 3 più lunga in sinistra 3 veloce lunga stringi attenzione a sinistra destra 3 più lunga vai per sinistra 3 più apri 80 addossati al palo rossi infila destra 4 meno cieca vai non mollare 30 sinistra 4 secca vai 60 e occhio sinistra 3 più lunga chiude stringi in attenzione destra 3 meno destra 3 meno per sinistra 3 più apri in destra 4 vai per sinistra 5 vai 40 addossati sfiora destra 3 più per sinistra 4 lunga per sinistra 4 lunga infila destra veloce per sinistra 4 lunga lunga non mollare cieca per destra 4 vai lunga cieca 60 e attenzione ritarda inversione destra veloce meno 9 60 infila sinistra veloce per sinistra 5 meno lunga sconnessa e cieca al vedi rail chiude 3 più dritta al vedi rail chiude 3 più dritta e subito destra 3 meno sporca subito destra 3 meno sporca per sinistra 3 più lunga vai continua lunga e apri 150 cieca non mollare dosso su sinistra 4 lunga tieni e vai 40 per sinistra 4 lunga addossata vai 20 e attenzione dosso su destra 3 più lunga chiude e poi apri 80 chiude e poi apri 80 destra 4 meno taglia e vai non mollare apri 120 con dosso cieco per sinistra 4 lunga vai 30 freno a sinistra su pivio in destra 4 più freno a sinistra su pivio in destra 4 più bravissimo 650 da retta